La polizia locale si levi di mezzo Sei contento adesso? E' la terza macchina in un mese Edgar Hoover si infurierà come un toro Che va dal diavolo, Hoover? Non ci vedo! Poi stare indietro! Va bene! Muoviamoci Lenny, se no ci beccano con... Maledetti federali! Qualcosa non va. Scusami! Vai, adanço! Vai, adanço! Vai, adanço! Vai, adanço! Vai, adanço! Vamo! Vamo!